Buongiorno e ben ritrovati con il TG Flash di New Sicilia. Spacciavano e facevano muovere la droga grazie ai mezzi di trasporto pubblico, un modus operandi che ha attirato l'attenzione da parte delle forze dell'ordine intervenute per sgominare una rete criminale attiva nel Ragusano che ha fatto fruttare diverse migliaia di euro. A Palermo due giovani sono rimasti feriti a seguito dell'impatto tra due auto avvenute all'incrocio tra via Libertà e viale Lazio. In codice rosso un 26enne ricoverato all'ospedale Villa Sofia. Sul posto è stato necessario anche l'intervento da parte dei vigili del fuoco. Denunciati in stato di libertà un 22enne palermitano per detenzione di 11 kg di materiale esplodente. Il materiale sequestrato è stato affidato a una ditta specializzata per il disinnesco e lo smaltimento. Dopo anni di batti e ribatti per far insediare la raccolta rifiuti in tutto il territorio siciliano, le carenze di personale potrebbero far rinascere un problema. Non ci sono accordi infatti sul rinnovo del doppio turno e sul turno domenicale. A Gela, in corso Aldisio, si è staccata una barra di ferro di una ringhiera di un balcone che ha colpito un padre e il suo bambino di appena 4 anni. I due sono stati trasferiti al pronto soccorso dell'ospedale Vittorio Emanuele. Ed è tutto per questa edizione, il prossimo appuntamento sarà pomeriggio alle 19:30.